andiamo questa la vuole fare è tutta un'altra cosa senza la radice ma l'osso ma l'osso era la radice era la radice la radice è la vecina si vedi di riaprire come la radice è nuova si preciso solo è comodo di gasco, che diabo ...dove a... ...dove a... Correzza? ...dove a... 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 non l'ho beccato andiamo a salire la città la città un po' o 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